Siamo giunti alla sesta corsa di questo convegno, è il premio Graela, dotazione di 9.900 euro riservata ai professionisti, corsa condizionata, riservata a cavalli europei di 3 anni, vincitori da 8.000 a 25.000 euro in carriera. I cavalli si erano già radunati dietro le ali dell'autostart, poi si sono di nuovo riallontanati e ora passeggiano, chi in pista, chi all'interno del prato. Ma andiamo a leggere il campo dei partenti, raccontando anche che i favoriti della corsa, i più appoggiati, sono il numero 2 Isabel dei Giovi, con Pietro Gubellini, in questo momento a 2,75 a quota fissa, e lì vicino abbiamo anche Iceberg B con Enrico Bellei a 3, quindi sono i due cavalli più appoggiati. Dietro di loro abbiamo Invictus KB Font con VP dell'Annunziata che parte dal numero 1. Cavalli sembra che si stiano riavvicinando, andiamo a leggere il campo dei partenti con il numero 1, quindi Invictus KB Fonte con VP dell'Annunziata, con il numero 2 Isabel dei Giovi con Pietro Gubellini, con il numero 3 Isabel dei Rum, in questo caso con Giorgio Cassani, il numero 4 è Indro LL con Gabor, con il numero 5 Iceberg B con Bellei. Seconda fila per il numero 6 Iena Fi Lorenzo Baldi, con il numero 6 Ivanka GSO con Manuel Pistone, con il numero 8 Johan Jet Antonio Di Nardo e con il numero 9 a chiudere il campo Iceberg LP con Roberto Vecchione. I cavalli stanno raggiungendo l'allineamento, si stanno anche unendo al gruppo gli ultimi numeri, l'8 e il 9. Un po' discosto dalle ali abbiamo Invictus KB Font, per il resto direi che c'è un allineamento praticamente già perfetto quando stiamo per entrare nella retta delle tribune dove la macchina lancerà i concorrenti. Partita la corsa, subito di galoppo Isabel De Rum che provava ad avviarsi molto svelta. C'è una triade che sta lì davanti ma mantiene la Numero corda 3 Isabel Invictus Dei KB Rum Font, che squalificato. non concede a Isabel dei Giovi di prendere la testa della corsa. Isabel dei Giovi tra l'altro si disunisce e quindi va a sbotta di galoppo e rimane quindi in seconda posizione il numero 7 di Ivanka GSO. Quando abbiamo raggiunto i 400 metri con un 14,8 già mi sembra di poter dire in un rallentamento che prevede il fatto che da dietro arriva qualcuno molto determinato e questo qualcuno si chiama Indro LL che va decisissimo sulla testa e la costringe a accelerare in maniera molto violenta. Abbiamo un 15 parziale della retta delle scuderie ma Indro LL non si dà per vinto e continua un attacco molto deciso a Invictus KB Font per tutta quella che è la seconda piegata della corsa e ancora all'ingresso della retta delle scuderie. Indro LL decisissimo su Invictus KB Font, ora cerca di parcheggiare in seconda posizione, glielo impedisce il numero 7 di Ivanka GSO che mantiene la posizione. A questo punto Indro LL deve rimanere a destra e gli prende la schiena quando siamo a poco meno di un minuto per il passaggio agli 800 metri, prende la schiena alla via della destra anche Iceberg LP. Quindi arriviamo al chilometro 1,13, 1,13 spaccati, ha provato a rifiatare per quanto possibile poco Invictus KB Font, Indro LL ovviamente pagherà un po' l'azione alla destra ma rimane ancora in voga quando arriva in terza ruota Iceberg LP che va a raccogliere quelli che sono i risultati di questo duello epico che si è svolto tra i due cavalli precedentemente in competizione. Iceberg LP ha colto il momento, è il famoso contropiede, Iceberg LP ha già passato tutti e ci sono parecchie lunghezze tra lui e gli altri concorrenti. Iceberg LP entra primo, facile in retta d'arrivo, lo segue ancora Invictus KB Font, da dietro prova ad arrivare Iena Fi ma è Roberto Vecchione che vince con il tempo di 1,12,5, 1,56,4 per questa netta affermazione di Iceberg LP. Quindi Iceberg LP, Roberto Vecchioni per Casillo, Scuderia San Vincenzo, figlio di Maffeistein Bourbon e Beautiful LP che vince benissimo questa corsa. Andiamo a vedere per le posizioni di rincalzo. Quindi l'allievo di Gennaro Casillo facile al traguardo, precedendo il numero 1 Invictus KB Font, poi abbiamo il numero 6 di Iena FI e poi il 5 di Iceberg B e il numero 8 di Johan Jet a chiudere l'arrivo numerico per questa sesta corsa qui all'Arcoveggio.